Giochi giapponesi di merda, soltanto voi potete usare la B per confermare Io non ne voglio che... Curva fix è nuova Serve per attaccare i poster Porco due, perché carichi? Che cazzo devi caricare? Le pile di quella fregna di mamita devi caricare Serrazic Era Serrazic Io sto film già l'ho visto Sto facendo i pomponotti al cavallo Sto a fare la revisione Non mi fa scendere Non mi fa scendere Porca di quella puttana Mangula mamita C'è bisogno di un rituale in questo gioco Qualcosa che si fa sempre Ma non è quello che è il cavaliere nero? Oh Stanno via Risto è il cavaliere te l'ho detto E vai documenti di Urich Guarda il cavallo che fluto E' bellissimo Io penso che è meglio di così non si può Io voglio aspettare un'ora del giorno più luminosa Perché c'è poca luce Puttana le guardie Togli l'arco Togli l'arco Togli l'arco E' sempre bello Che cosa? Ma cazzo? Perché è vivo? Non lo so non è normale Uccidilo Sono qui per ordine a... Ma che è che il mona che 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 batte la porta e che chiude urlando? Oh madonna le cose Ragazzi E' successo questo Noi abbiamo chiesto a Sir Razig Chiudi quella porta lì per favore Va là Ok C'è Sir Razig che non trova pace nei giorni Sta qui che passeggia sul... Aspetta No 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 Hanno chiamato Whatsapp No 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 Stanno arrivando tutti quanti Ma ma questi? Te l'ho detto che Non quest'altro Sali su Ma quell'altro non cazzo Ma quando cazzo stavano tutte queste cose Dai toglisi dal cazzo Porca puttana Oh vi ammazzo tutti Guarda quanti C'è ma dove sono uscito Tutti dalla torre Stavano tutti nella torre Ecco perchè non si può entrare Si scopa là Stavano tutti inchiappettati a trenino No non si capisce un cazzo No non si vede niente Non si capisce un cazzo Toglietevi Ma no E' tornato il bug della prigione Ma dai Ma porca di quella puttana Dai Cristina D'Avena Stavano a fare penalmente i cazzi miei Ma dai 230 bug corretti Ragazzi questo gioco E' ancora rotto Come la merda E' ancora rotto E' ancora rotto Non si capisce un cazzo Re Sargiamo Un cazzo Un cazzo Orlando